E ragazzi, come va? Io sono FieriNiki E io sono Stefano, che si chiama GTA V E oggi siamo qui, prontissimi a provare le nuove gare stunt mette proprio da GTA Sono stranissime, non sappiamo minimamente cosa aspettarci, quindi non vedo l'ora di provarle Esattamente, lei non potevamo non farle, anche noi hanno messo le gare con i veicoli speciali Sia con il veicolo che quando salta mette il paracadute Sia con il quad che avevamo provato, che può andare sia a terra che sott'acqua Che sott'acqua, che in acqua Che in acqua E sia quello che ha tipo un turbo attaccato dietro che sinceramente non avevo mai provato Io non so ben i tasto, ma credo che praticamente possiamo saltare con sta macchina e mettere il paracadute E quindi poi devi planare con sta macchina che c'ha il paracadute Che già tu non sai usare un paracadute normale Già non usare una macchina, cioè le unisci le due cose E crei un buco nero Schifo totale, un buco nero di schifezza di Fereniki Mi piace L'incapacità di Fereniki racchiusa Mi piace molto Mi sto insultando troppo, basta dai Vai dai dai Cerco di essere un po' più fiduciosa Devi avere un po' di fiducia in te stessa Esatto La macchina è bella La macchina è molto bella Tu l'hai messa rosa, di proposito No, allora, io non so perché ho il colore preimpostato rosa E lo lascio, perché mi piace il rosa Non ti lamenti Quindi va bene Qualcuno mi dice i tasti? Gioco, ti prego, scriviceli appena inizia Ti prego Allora, è per attivare il salto E spazio per attivare il paracadute Ok, ottimo Quindi per ora è una gara normale Appena c'è da saltare premie Io paurissima Credo qua davanti Adesso Salta! Paracadute! Ok No, no, no L'ho messo troppo presto Lo sapevo che era troppo presto Lo posso disattivare? Solo quando sei lì Altrimenti fai la montagna cascando No, forse ce la posso fare È bellino, vero? È fantastico Ce la posso fare, aspetta Per una volta Ferinichi riesce a fare qualcosa Scendo Olè Yes Olè, ottimo Ci sei dietro di me? Sì, sì L'altro tipo L'ho visto cadere dritto Guardami, guardami No Aspetta, ce la faccio io Ce la faccio Hai saltato il ponte? Sì, però mi sono schiantato No, non cadere Non cadere, dai Ho appena visto il continuo della pista Ma che è sto posto? Dove sei? Abbiamo tron nel tubo Vieni Oh mio Dio, lo vedo Ragazzi, cosa devo fare? Ah No, vabbè Stiamo andando ad atterrare su un palazzo Questa è la gara della vita Mi piacciono troppo Si vede che le ha fatte GTA, eh Che spettacolo Adesso dove devo andare, scusami? Adesso devi mettere il paracadute E atterrare sopra il palazzo Ok Sul grattacielo Cioè, aspetta, aspetta Palazzo Vabbè, vabbè Vado No, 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 no Paracadute No No Che combini? Sono andato oltre Oh no Perché non funziona Ah, ciao Aspetta, perché non gira Non vai in retromarcia Hanno messo che può volare ma non vai in retromarcia Va malissimo in retromarcia Non è come le altre Boh, vabbè Volo Ti dicevo, WS non funziona per farla scendere, vero? No, mi sembra che tu non le vie e poi atterri E basta Esatto Cioè, devi cercare di atterrare il più vicino possibile Sì, però non puoi giocare, capito? Sull'andare più veloce e più lento Uh Uh, ma ci sono anche gli ostacoli Che mi ha buttato giù? Sì, sono terza Quindi è arrivato il tipo che mi ha spinto il volo Te l'ho detto Quello che stavi prendendo in giro è tornato Alla fine ha capito come si vuole e ce l'ho fatto Ha capito come colpire per i nicki Te l'ho detto, te l'ho detto Oh, qui devo saltare Oh, mamma mia Oh, mamma mia Sto andando su una rampa altissima Vado e ti faccio sapere cosa succede Vai, sì, informami Cioè, devo anche saltare al volo qua No, vabbè Allora, concentratissimo 3, 2, 1 Uh Oh, yes Paracadute Io comunque voglio sta macchina Cioè, quanto costa? La voglio troppo E credo che la puoi sbloccare solo dopo che finiamo molte di quelle missioni del SEO Ah, ok No, bellissima Credo, credo, credo Però è bellissima Allora, sbanda davvero che è una bellezza No, sì, da guidare fa schifo Da guidare è davvero terribile Però mi piace troppo che salti in giro È troppo divertente Aspetta, sto la rampa pure io Perfetto Terribile Opla No, sì, dai È sobria Ce la puoi fare Ce la puoi fare Ottimo, ottimo Poi c'è un po' di corsa di ostacoli Con un po' di ostacoli tutti di fila a saltare Allora, qui devo saltare E adesso c'è una discesa Non ci sono i freni Devo anche saltare Uh Ok È troppo divertente È troppo bella Ho preso il cerchio infuocato mentre volavo col paracadute È stata una cosa bellissima Davvero? Sì, sì Io c'ho il tipo dietro alla calcagna che cerca di raggiungermi per arrivare lui primo E quindi non mi posso minimamente fermare O non posso neanche pensare all'altro Allora Paracadutino finale Dove sta l'altro? Guardalo, guardalo, guardalo Che cerca di recuperarmi Stiamo facendo una gara all'ultimo paracadute No, ma allora c'è il modo Puoi planare con i tasti dell'aereo Che tu non hai nella tastiera Ah, vabbè, ma io non ce li ho mai Cioè, vabbè, vabbè Capito? Con quelli puoi andare verso Quello che ti dicevo Perché non posso andare in avanti o all'indietro? Mi sembrava strano Aiuto Mi sembrava strano che si andasse così lenti in caduta Capito? Capito? Mi sembrava davvero strano Anche a me Anche a me E quindi si può regolare così E Ferenichi, poverina Non può sfruttare neanche le macchine Al loro massimo potenziale Mi sto divertendo lo stesso, va bene? Meno male Vai, è l'ultimo, è l'ultimo Paracadute, vai Esatto I consolini ti stanno guardando Ce la faccio, ce la faccio così Che brava come l'hai rilasciato Ma dai Ma perché è sempre così? Io non le faccio più, basta Guardo le tue e non le gioco più Perché non la fanno mai finire, poverina? È arrivata, ma poi Allora Allora Io posso capire Se fossi stata a metà pizza Ci sta che mi interrompi Perché ci metto una vita Ma ero arrivata Vabbè Mi dispiace C'è di quasi però Comunque sono bellissime È comunque colpa del tipo Che mi è arrivato da dietro Mi ha fatto cadere E mi ha fatto perdere un sacco di tempo Cioè l'avrei finita tutta la vita Vota la Rocket Voltic capogiro Non voto, ok? Non me ne frega nulla Non voto niente Perché non hai votato? Che se non ti fa entrare? Non mi interessa Ma perché non hai votato? Ma smettila di fare l'offesa Dobbiamo gareggiare A dire la verità Non mi ha preso il voto Non mi faceva muovere Adesso hai la macchina col turbo Magari con quella vai meglio Tanto poi avrò dei tasti Che non posso usare Perché tu mi hai comprato Sta tastiera che fa schifo E gliene manca metà Che ti devo dire Non è colpa mia Sì è colpa tua L'hai comprata tua Guarda Io tu mi fido delle cose Che compri tu Le devo comprare stelle Io che almeno le controllo bene Invece tu non le controlli mai Io non leggo Cioè Eh fai schifo Come il mixer Il nuovo mixer che ti ha comprato Che non puoi attaccare al pc Esatto Cioè mi ha comprato una tastiera A cui manca metà tastiera E tutti gli accenti Esatto E tutti gli accenti Perché è una tastiera americana Quindi non hai tasti italiani Mi compro un mixer E non si può attaccare al pc Ma solo agli strumenti musicali Cioè vi sembra Che io adesso qui dietro Magari volevi suonare Un strumento musicale O qualcosa del genere Magari volevi suonare la chitarra Ovviamente non ce l'ho Siamo pronti Ma cosa devo fare stavolta Abbiamo un turbo Oh mamma mia Attaccato nella macchina Sobrio Allora c'entra l'ucleare Attaccato al cofano dell'auto Tasto Dici velocemente il tasto Eh per forza Eh Ok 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 Dice quando hai la barra Di energia pronta Lo puoi utilizzare E dove la vediamo la barra Come le macchine di rocket league Uguale Quando il turbo pronto Sì però dove sta Non lo so Non la vedo Ma io ce l'avevo di nuovo Beh ogni volta che vedo Un po' di arancione Lo uso Facciamo così Ah ma lo puoi usare fisso Cliccalo fisso Ma davvero Sì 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 No aspetta Un po' si deve ricaricare Eh ma tipo 10 secondi Capito Ah ok Vabbè sarà fatto apposta Per la gara Per farti correre E da Aia Ti sto tamponando Aia Mamma mia che sgomata Ok Vado Vado Brava Qualcuno è volato giù Dalla rampa Ma sbaglio sta rimanendo Per più tempo Io ho il turbo costante Non mi si sta togliendo E neanche a me Adesso volo di sotto Mamma mia Stef Tieni il controllo Tieni il controllo Tieni il controllo Tieni il controllo Bravissimo Ed è primo Non le so fare Ste cose Ma lei era dritta dritta Te lo dico No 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 non era dritta Perché allora Poi quando si incasina La telecamera Non capisco più nulla Eh lo so Quindi è normale Guarda che figo Cosa mi sta succedendo Epico No le hanno fatte troppo belle No sono belle Per una volta mi piacciono Le gare fatte dalla Rockstar Per una volta la Rockstar Ha fatto qualcosa che mi piace Esatto mi piacciono Mi piacciono Bellino Allora io non la so raddrizzare bene la macchina Ok Perfetto Bravissimo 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 Un altro po' di turbo Mi sa che questa gara comunque è due giri C'è un tipo attaccato alle costole Voglio vincere Mi servono quei soldi Sono povero Siamo poverissimi Rimani dietro Disgraziato Fammi vincere Lasciami la gloria Devo usare il turbo tutto il tempo Oh no Non sbandare Steff Non sbandare Bravo Turbo attivo Turbo attivo Vola E adesso devo raddrizzare bene Allora Radrizza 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 No Ok Vai turbo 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 No Mi ha superato No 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 Non posso perdere Devo arrivare primo Non posso perdere Disgraziato E vai giochiamola A chi sta più storto Ma che Che maledetto Che sei Disgraziati Disgraziati Che puntate giù Steff Ma mi sembra Fagli Non hai ancora capito Chi sono Io sono Steff Il magnifico Ma ormai ha vinto lui Anche se sono magnifico Non ti dovevi permettere Ha vinto Dandomi un ceffone Di non farmi essere Il magnifico Non puoi farlo Mi ha dato un ceffone E arrivederci Grazie Sinceramente Questa volta sono molto preoccupato Perché in acqua Ma abbiamo zone in cielo Zone in acqua Non ho capito Certo Perché ovviamente Questo si trasforma A motoscafo E quindi ovviamente Avrà le parti Dove stai in acqua Però Ok Ma la stai vedendo all'inizio Certo sono anche all'inizio Però dico Che cos'è esattamente Mi spieghi Non comprendo Adesso so già Che mi schianto sulla curva Però ho paura Che la discesa Ci fanno andare in acqua Secondo me Sei prima Sei prima Sì Guarda Vedi che andiamo in acqua No Andiamo Non voglio andare in acqua Andiamo Che tasto devo premere Eh Ok vado No vabbè Siamo andati sotto acqua Epico Io ti giuro Per un momento Ho avuto paura Che niente fosse cambiato Invece poi vi vedo Planare in acqua Bellissimo È stato proprio Da agente 007 Secondo me E poi al momento Siamo primi e secondi A braccetto così Carinissimi Per una volta È una buona cosa Che finì chi riesce a combinare qualcosa della sua vita Pronta a ricambiare Pronta a ricambiare Pronta a ricambiare Ehm Vai Eh vado Ok Vado vado Tempismo giusto Nooo L'ho sbagliato Nooo Ma quanto ci mette a cambiare Forse non te l'ha preso proprio Non l'ha preso Perché devi tenere mezzo premuto Finita Secondo di pochissimo di nuovo Però la partina qua era una Che dura 10 secondi Cioè non ho capito questo Non l'ho capito Cioè Hai un motoscafo Che diventa un quad Che diventa normale Che diventa Blah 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 Che senso ha Che c'è solo una parte Dove fai il cambio Cioè avrebbe senso Se devi fare molti più cambi Esatto Molti più cambi Così boh Perché alla fine Poi è lentissimo In strada Quindi ti ritrovi a fare una corsa Andando due all'ora Non si sa perché Capito E' stato divertente Comunque hai rivinto lo stesso Adesso io vado a cercarlo La vera casa Ti stai dicendo Se è stato più divertente Appunto un sacco di parti Pum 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 Non capisci più nulla E ti diverti troppissimo Io sarei anche rimasta seconda Se avessi capito prima il tasto Perché mi ha fregato quello Lo so Lo so Lo so Oh io l'ho preso Così proprio a spam Niente No Accidenti Te graffi al pulsante Andiamo a fare un'altra Quei paragaduti Lo saprò per le prossime volte Allora Dimmi che c'è quella Che volevo fare Ehi bello Siamo rimasti solo io e te E dobbiamo saltare Degli ostacoli Sei pronta Con la tua macchinina rosa? No Vediamo come va Non ho idea di come sia Neanche io Cos'è questo fumo? E' per fare i fighi Già cose strane Ok E fin qua va bene Ok Poi Perché mi ha messo Anche a me la cavia No non mi fare queste cose Sto cadendo Sto cadendo Perché non mi metti L'inquadratura giusta? Ok ho attivato il paracadute Eh pure io Pure io Ma siamo tutto storti Cioè dove devo arrivare Lì sotto secondo te Perché non sto capendo Però non vedo bene Allora vediamo così Perfetto Ci sono Ma non hai notato la pista? No E' bloccata lì Quindi dove dobbiamo andare? Dobbiamo volare di nuovo di sicuro Per ora pensa a saltare Dai Ok Quello che arriva arriva Buongiorno Ho sfruttato la tua bella scia No senti graziate Non mi spingere Non mi No non mi far Sbagliare che sta macchina Non si riprende più Guarda Guarda come stai andando tu E sento che mi sei andata addosso Eh Perché non riesco a controllarla bene Non è colpa mia Ha una sua vita Io mi limito a saltare Basta Io salto E lei vive Ok Ok Va bene Che figo come siamo rientrati A questa parte Ok però non mi sembra Molto una corsa d'ostacoli Per ora eh Vorrei Qualche saltino in più Però è bella Mi piace Mi piace Certo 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 Hola scia Ciao bella Ci vediamo più tardi Di nuovo Attivo il paracadute Per sicurezza Io no Non ce n'era bisogno No non ce n'era bisogno Mi ha rallentato e basta Cosa c'è dopo No Ciao Stavo facendo testacoda Ti ho vista Volare Addio Disgraziata Disgraziata che mi supera Ho rifatto testacoda Ma non è possibile No che è stacoda Credo che ora il paracadute Farà comodo Vado Vado Eh sì per forza Altrimenti come ci arrivo lì Forse è attivato un po' troppo presto Ma ci sono Ci sono Ci sono Ma sono confuso Che combina Eh sono rimasto un po' più indietro Rispetto a te Come mai È perché ha fatto un salto un po' strano Vabbè Cerco di raggiungerti Arriva bellissima Comunque quando c'è la rampa E clicchi anche il salto Vuoli proprio Non so se tu lo clicchi Lai in quel momento Sì sì la clicco È bellissimo Non hai capito cosa è successo Ti sei impalata Non mi sono accorta Che il tubo era da saltare Mi ci sono schiantata di muso Potentissimo Vabbè E dai Era un po' una cosa che ti frega Perché non è che ti aspetti Il tubo dello stunt Non proprio Vabbè Allora Ti do un consiglio Quando vuoli non attivarlo Troppo tardi Eh Perché Ho già sbagliato io Poi berti 5 caffè Mentre a Terry Comunque dai Direi di fermarci così Per questo video Davvero carino E non vedo l'ora Che le persone Inizino a fare le gare stunt Sfruttando questi veicoli Perché credo che Da in poi Avranno appunto a disposizione Questa possibilità E soprattutto anche questi tubi Tutti particolari Esatto Questi tunnel Erano stranissimi Molto molto carine Quindi secondo me È una bella aggiunta È probabile che faremo video di gare Una volta ogni tanto Perché è probabile Che ci sarà qualcosa di interessante Ovviamente Nel caso saranno episodi Aggiuntivi GTA Non andranno ad intaccare Si può fare Esatto Eccetera Eccetera Quindi ci fermiamo così Speriamo che vi sia piaciuto Nel caso un bel like Commenti Sondaggino Eccetera eccetera E ci vediamo domani Però che se riesce così Se giusteci Asciutateci un bel like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti